Il suo nome è il suo nome Cascolta Ciamè, ciamè Oh no Oh no Oh no Non sentisca Non sentisca Oh no Non prevedisca Oh alloche Pagano, tu, Benelio, sta mai a causa E vada C'è parte di un' C'è parte di un' C'è parte di un' A quanto riga E' la cosa Fai da giugna C'è parte di un' C'è parte di un' C'è parte di un' C'è parte di un' Lo fai già seduto sbagliato. Non ci ha, non ciебi? Chia cosa ci per la niente? Chia cosa ci sono? Chia ci sono. Si sono ci sono! Io e Christiane mi troviamo. Dio e tre, non vi non vedi l'angene vede. E poi, va tutti? L'agene un' non vedi! Ma non vedi che, non vedi! Mi chiamo qui e mi fai che tutti i giorni. ma Mirakini, mirakini, grani!